Buonasera Ti piace? Eeeh no Nemmeno io, non so che dire Ma questa era l'ansia? Eeeh dopo Una piccola sorpresina, hai voluto fare tutto tu, come sempre Cerca di migliorare, non essere così pesante No, vabbè di dire La mozzarella qua, il prosciutto a punto giusto Cerca di non peggere Le cose non si buttano, ma si prendono solo quelle là Doc Vabbè allora facciamo così come dici tu Come lei, come mia moglie Doc Ciao fedele Auguri, auguri tantissimi, tanti tanti Realizza tutto e di più Sempre, sei grande Un giovanotto Insieme al tuo grande amore Elvira Stato da buo Video è breve poi Fedele auguroni per cento anni per essere sempre così Allegro e felice Fedele augurissimi Sempre Eeeh Incomodo eh Incontrarci a queste feste Assieme ai tuoi figli Sì e soprattutto la grande donna Elvira Oh mai Ciao Che toga Riccola, riccola Ah che bella Facciamo gli auguri a papi Vai Raffaele, fai tanti auguri Ciao padre Papi Padre Un giovanotto Ah di rossa Ciao Auguri Auguri Di buon compleanno Stasera ci divertiremo Ti vogliamo bene Auguri Ciao E' molto comodo Vieni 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 Tanti auguri a fedele Tanti auguri a fedele Video è breve poi Vieni Tanti auguri fedele Auguri di cuore Un bacio Un altro cento anni Un bacio Sempre bello Un giovanotto Ok salve Che dire auguri a fedele Un giovanotto Non si direbbe che ha 40 anni Almeno non li dimostra Un giovanotto Sempre così fedele Aguri Allora Cosa dobbiamo Tanti auguri Tanti auguri Per cento di questi giorni Possiamo? Auguri a mamma Ti voglio tanto bene Tanti auguri Da tuo padre A tua mamma Da cento di questi giorni E' sempre così E' sempre felice Gioioso Ti voglio tanto bene Ti vogliamo tanto bene Bene? Come fai? Possiamo? Ce lo dici Ma questo è lì La caccia La caccia La caccia La caccia La caccia La caccia Fede Ti facciamo tanti auguri Tutti i cugini Lavoro Spitz E' buono Alto livello Poi Rende pure Fede Non guardare Angelo Con la faccia bianca Fede Può venire da Madrid Chissà che è conveniente Non è avuto qualche paura Non ne parliamo Meglio dirò Comunque tanti auguri Per i tuoi 40 anni Altri cento Un giovanotto Ci vediamo al prossimo video Tra poco E' tempo che Angelo beve un po' Mi sono Un bacio Un bacio Forza Napoli Tanti auguri Sia fedele Per questo Quarantesimo Compleanno Dico Altri cento Però penso 140 E' un po' difficile Comunque auguri Alla tua salute Auguri Aspetta Posso la borsa Andiamo Possiamo parlare Possiamo Siamo pronti Pronto Fedele Un giovanotto Auguri Tanti auguri Mi dispiace Per il cappello Che purtroppo Non è arrivato Ah pensavo Sul festerino Però Che cosa fai Io ce l'ho messa tutta Però Non è arrivato Non arriverà Perché non ha pagato Non è arrivato in tempo Auguri Un bacio Tanti auguri Ti voglio bene Auguri Auguri Comodo Vuole auguri Di 40 anni Fedele Stasera mi hanno incastrato Penso prima di tutti Comunque auguri Ti voglio bene Ma devo dire qualcosa Auguri Cento di questi giorni Nipote mio Ciao Fatto? Vai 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 Auguri a Fedele Gli voglio un bene da morire Pure io Sono emozionatissima Che Da poco Comodo eh Auguri a Fedele Allora Allora Vieni Vieni pure tu Vieni Allora Facciamo gli auguri A Fedele Possiamo? Innanzitutto Tanti auguri Da parte nostra Per i tuoi 40 anni Ti auguri Ti auguriamo Ti auguriamo Una lunga vita Piena di soddisfazione Di gioia Però non ti scorda una cosa Mi servono i busti Per un coppia di panna Quando eravamo piccoli Piccolini piccolini Che giocavamo Nel cortile Adesso siamo diventati grandi Però siamo sempre Le cuginette due E Armando E Armando Quando ce le riceve E Armando Quando ce le riceve Tanti auguri Auguri Vedele Pronto Auguri Tanti auguri Ti auguriamo Che questi 40 anni Te li posso portare bene come Fernando Auguri Bambilone Auguri Pronto Stai lavorando Sono top one Tanti auguri Tantissimi auguri Agui cento fedele Auguri Un abbraccio Un abbraccio Ciao Ciao fedele Confessionale Però non ho capito dove si preme Brutto Grazie che ha vinto a Rosabella Non lo so Ma Rosabella Brutto Non lo so Il protagonista sei tu Forse è qua Grande fratello Nonomino Rosabino Ma che cosa Ma che cosa Cos'è No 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 Brutto Brutto Penso a ca Io nomino Ciao fedele Ciao fedele Tu sta qua Io nomino Fedele Che ha portato Anna Vedi Quanto è carina La vedi Ciao Stasera Stasera Si è preparata Si sta preparando da stamattina Eh vabbè Già Stata 5-6 ore Per questo grande evento Per questo grande evento Per te Guardala Guardala Eccomi Guarditi la giacca Vedi quanto è carina Io nomino Fedele Caldarelli Perché a volte È insopportabile Ok Ciao Ma rimarrai sempre Il titolare Più bello E affascinante Ciao Bello Ma parola Buonasera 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 Ti hai fatto il vecchio Ti hai fatto il vecchio Un giovannotto Sicilia E cheö In un giovare In un giovane Pasquale senza capelli Pasquale senza capelli Sin un giovane sono bellissimi auguri confezionale però non ho capito dove si prende possiamo parlare le polpettine erano buone auguri un'altra volta ciao fedele siamo disposi pronto che questi 40 anni ti diano che ti hanno dato tanta felicità te ne continuano a dare per altri 200 alla grande auguri fai così ok ciao buonasera auguri buon compleanno tutto ce la portiamo sempre a festa con la testa dei fratelli con la testa sei tu forse è qua quasi quasi ci faccio un mezzanino l'ho fufato aspetta aspetta vieni dentro o non stai bene come fa a me non ci va sempre allora nominiamo rosavino bravo perché vuole solo fumare ti amo non vuole mangiare ma vuole fumare ho preso tanti a fortuna beh io sono più grande di lei lei mi ha fatto prendere questo vizio schifoso fedele ti faccio tanti auguri di buon compleanno un bacio forte forte è inutile che parlo già sai quando ti voglio bene mi dispiace però qua ci sta una bella sorpresa per te stai zitta rosa c'è una sorpresa per te tutto vuoi che tu sta festa te la sei preparata da solo bellissima è stupenda come sei tu un giovanotto quindi lei ti vuole fare un regalo perché non ti ha fatto nessuna sorpresa la colazione ti era mandata l'ho fatta io ah te l'ha fatta ma che stupida va bene non fa niente lei oggi è una giornata che sta fuori con la testa perché l'amore è grande che è proprio per te tutto comunque la sorpresa che ti vuole fare Elvira è che stasera ti dà la notte tutta libera puoi tornare domani vai a tirare le 10 alle 11 e mezzogiorno perché? no perché no scusi che regalo ha fatto il suo marito a te non la sapete dopo vedrete no allora te lo dico io ma ho bevuto un po' e non si ricorda bene la promessa che ha fatto tutto però sei libero hai la mia parola sei libero me la porto a dormire a casa io mi ritiro amore mio ciao un bacio un bacio ehi guarda questa si ritiriamo per te libera questa è una grande fratello no va bene entrate o chiudete che c'è combinato vedete ma questa è una festa di qualità mi fanno una festa di 25 anni ciao non è vero questa è una festa di bambini no una festa a meno di 18 anni secondo me 18 anni è un un giovane 8 8 tranne il festeggiato che dimostra 32 ma non di più c'ho detto sono gli figati che si dimostrano più alla porta del 18 anni esatto auguri buon bacio ciao ciao fedele auguri fedele come stai fedele? è una festa bellissima sei un 18 anni auguri ciao ciao auguri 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 vediamo bene amuri vuoi sapere? tutto? vedete lasciai ormai hai fatto 40 anni ma sei più tutto? arrivare di noi più giovane di noi sì auguri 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 l'8 l'8 quando ce la fai? un giovane 8 eh fa una semora fa una semora fa una semora perché fa una semora? la saglia è io non la saglia non la saglia ma sonoe non la saglia la la saglia eeeeh ci capite il po' no graveste che è tu ahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahah Danilo sei buona del ciumolo non ciuolo non ciuolo non ciuolo un gine tutto il bianco non ciuolo ahahahahah ahahahahahah E' un bel c***o. E' un minuto da batti. A uuri, a uuri, a uuri. Ciao a vedere, auguri. E' fatto tutto, è fatto tutto. Pronto? Ma a rose è premo, c'è un salto. Pronto? Il protagonista sei tu, forse è qua. Pronto? Il protagonista sei tu. Grazie. Un bacio a tutti quanti.